guardo lo spettacolo. Oh. Partirà con voi in Inghilterra! E ci prepareremo subito! Vorreste darmi intendere di conoscere i miei tasti per svelare i segreti del mio cuore! Ma diavolo! Mi credete più facile da suonare di un piffero! Ma noi! Non mi farete cantare! Mai! Qua giù in mare può comprarsi la legge, ma lassù non c'è imbroglio! Lì l'azione appare nella sua vera natura! Allora che cosa può fare un uomo che non riesce a pentirsi? Aiuto, angeli! Essere o non essere, questo è il problema. Questo è il problema. Se sia più grande quell'uomo che sopporta i dolorosi colpi di fionda della vita, oppure quello che si arma contro un mare di guai e opponendosi li annetta. Che cosa volete? Hamlet! Hai molto offeso tuo padre. Madre, voi avete molto offeso mio padre. Andiamo, mi dai delle risposte senza senso. Andiamo, mi fate delle domande senza vergogna. Hai dimenticato chi sono? Fermatevi! Non ve ne andrete più fino a che non ho dato promessa davanti ad uno specchio. Cosa vuoi fare, uccidere? Ma io devo ucciderlo! No! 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 Viaggio in Inghilterra. Bene! Stategli alle calcande! Pitture inglese, se tieni alla mia amicizia, non puoi trascurare il mio mandato regale che ti impone la morte immediata di Hamlet! Dov'è? La portarono a viso scoperto nella bara e nella sua tomba piovero lacrime! Addio mia colomba! Ma cosa dice? E voi dovevate cantare, e giù, e invece voi, e lui va giù. Verte! Chi ti ha ucciso il padre? A me insidiava la vita. Ma perché non l'avete subito ucciso? Perché sua madre non vive che per i suoi occhi. Ed io le sono troppo unito. Amleto? Riconoscete la mano? Ma sì, è la sua scrittura. Dice che sta tornando, che cos'è, un trucco? Ah, che venga! Giù la spada! Non mi forzerete a fare la pace, vero? Pace? Io lo spingerò alla sua condanna a morte a tal punto che nemmeno sua madre se ne renderà conto e la crederà una disgrazia. Fatemi essere l'esecutore di tutto. Hamlet è qui. Che sei disposto a fare per vendicare la morte di tuo padre? A tagliargli la gola in chiesa! C'è un salice che cresce storto sull'uscella, dove specchia le sue foglie bianche. Lì lei era solita intrecciare ghirlande fantastiche. Annegata. Maledetto bastardo! No, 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 di proposito, sei già tornato io! Ma ti dico di sì, quindi prendi quella manca e scappa! Ma come può essere? A meno che non si sia gettata per legittima difesa! Ma se quella non era una gentildonna, quest'ora l'avevano sbattuta fuori dal cimitero! Ma come fa a cantare mentre scava fossa? L'abitudine gliela fa sembrare una cosa del tutto normale. Una volta questo teschio sapeva cantare, come quello zotico lì che invece adesso guarda come lo getta in aria. Potrebbe anche essere la testa di un politico che saprebbe rubarti anche Dio. Oh, sì. Era Yorick, il buffone del re. Dalla vitalità senza pari. Mi ha tenuto sulle spalle un sacco di volte. No, no, non ci voglio pensare. Addio, Ophelia. Ophelia, la mia Ophelia! Mettiamolo di pigli l'anima! Questo non è pregare! Separatevi! Le spade!
E sei morto anche tu! La spada è avvelenata. Finisci l'opera! Silenzio.